Eccoci di nuovo qui, nonni. Elena, volontaria dell'associazione Un Sorriso in Più, insieme a Brenda. Il mese scorso vi avevo mostrato alcuni accenni di primavera. Oggi ve la mostrerò nel suo splendore. In questa stagione il seme che cresce e diventa una pianta mi ha fatto molto riflettere rispetto al vostro ruolo di nonni, ad esempio verso i nipoti. La pianta cresce e dà radici. La pianta cresce perché è curata con pazienza. La pianta ha bisogno di calore, protezione e piano piano diventa bella. Così come le piante hanno bisogno di cure per crescere, allo stesso modo, grazie all'amore di voi nonni, i nipoti possono diventare grandi e affrontare le varie fasi della vita nel migliore dei modi, perché voi nonni siete una risorsa preziosa, perché avete sempre storie interessanti da raccontare e insegnamenti da trasmettere. Qui possiamo vedere insieme una magnolia, un albero dall'importante valore ornamentale, con la sua bella fioritura che emana un piacevole profumo. Nel linguaggio dei fiori la magnolia è legata all'immagine della bellezza, della perseveranza e della dignità ed è considerata una pianta portatrice di fortuna, quello che auguro a voi nonni. Poi abbiamo il ciliegio, che simboleggia la pazienza, il rispetto della natura e della pace, ed è anche segno di buon auspicio. Guardate che meraviglia trovare nel bosco i narcisi selvatici bianchi e gialli che accendono con i loro colori allegri campi, prati, boschi. È tra le prime piante ad annunciare la primavera. Questo fiore simboleggia fortuna e felicità. Non può mancare il tulipano, che rappresenta il fiore degli innamorati, fiore perfetto per esprimere un'autentica dichiarazione d'amore. Ecco anche i mughetti, un altro fiore che spunta in primavera, molto profumato dall'aspetto delicato. Questi fiori rappresentano la felicità che ritorna e sono anch'essi auspicio di buona fortuna. Guardate poi questo melo, un piccolo albero, anche questo molto decorativo, che come vedete fiorisce in primavera in modo spettacolare. E per finire il glicine, questa fiabesca pianta molto bella ed elegante.
esalta di luce e colori l'ambiente che la circonda e simboleggia amicizia. Vi dedico tutti questi fiori con i loro significati: bellezza, fortuna, rispetto, amicizia. Fiori la cui presenza rallegra gli animi e riscalda i cuori, che è quello che spero di essere riuscita a fare. Vi lascio come sempre con una poesia di Luca Rossi. Tutto racconta di te, della tua storia, d'un passato e un presente scritti nelle nuvole bianche. Tutto racconta di te, quell'arcobaleno, quel fiore. A presto nonni, un grande saluto da Elena e Brenda.